Alba Armengu ha incantato il teatro Margherita con la sua voce e il suo jazz sopraffino. Alba è uno dei prodotti migliori della scuderia di Joan Chamorro, che ha fatto della Catalogna un immenso vivaio di giovanissimi jazzisti. Insieme al chitarrista Vincent Lopez, ha regalato alla platea missena uno spettacolo immenso, data la sua poliedricità e la sua giovane età, e punto di riferimento di molti jazzofili di tutto il mondo. Durante la sua esibizione, Alba, oltre ad aver offerto le sue doti vocali, si è cimentata con il suono della sua tromba. A 23 anni ha già prodotto una quantità di dischi, visto che calca la scena da quando aveva solo 7 anni, e venerdì sera, nel secondo appuntamento di Musicarte, ha presentato alcuni brani del suo progetto musicale Sussurros del Viento. Sussurros del Viento.